Tu che fai il duro e non sai piangere, hai bisogno di attenzione quando cala la notte, ti svegli ma vorresti dormire e quando vai a letto vorresti passeggiare. Non ti ho mai capito ma tu capisci me, vorrei fare qualcosa, qualsiasi, ma scopri di non sapere cosa vuoi, ti paragoni con lui e poi perdi, ti paragoni con i forti e scopri che sei debole, ti guardi attorno e c'è un casino, quando la guardi e lei ti guarda il tempo si ferma, non sai cosa vuoi e cosa si può fare, abbraccia la primavera e regala una rosa, crede che il tuo problema non è una soluzione, crede che è impossibile da risolvere, io ti dico, io ti dico siamo in un viaggio e si chiama vita, ci saranno difficoltà ma anche soluzioni, ma tu devi prima credere in te, poi nella soluzione. Grazie a tutti.